4 gennaio 2008, ha nevicato tutta notte, panorama da casa di Trio, monti innevati, il paese Borno, tutto pieno di neve. Guarda che rosa stamattina, un bel filmato, non c'entra un cazzo, è spuntato il coglione, balcone con neve, ora la fuso, il castello è la mia scurigina, non lasciate, non lasciate.